Adesso ascoltiamo Il Sentiero dei Nivi di Ragno, Cristian Cecili. Siamo fermi in posa Nella terra promessa voi sarete benvenuti Madri parlano da un vetro con i figli detenuti Non siamo più persone ma solo nomi e cognomi Cacciatori dietro un pallone di illusioni In strada principesse che frugano nei rifiuti I geni sono tutti rinchiusi nei manicomi Non siamo più persone siamo solo polinomi Sono solo c'è qualcuno proprio come me Pugni chiusi trappola pronto per esplodere La mia generazione odia le frasi retoriche È solo la nostra storia scritta in parole povere Quindi tutti zitti devo dire una cosa Tutti zitti devo dire una cosa Tutti zitti devo dire una cosa Qua stanno piovendo vetri e siamo fermi in posa Cristian Cecili Come erano tutti tutti zitti devo dire una cosa L'hai detta ma tante ne hai dette bravo Ci devi anche dire una cosa in più da dove ci raggiungi e il tuo istituto Frequento la Don Lorenzo Milani a Guidonia Come erano tutti zitti devo dire una cosa in più